5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 5, 30, sinistra 3 più, vai, 20, destra 3 meno, gira, tieni, sinistra 3, 80, sinistra 3 più, lascia, subito, sinistra 1, torna, destra 2, torna, lascia, e destra 3 più, vai, 150, sinistra 3, 80 sinistri, destra 4 più, lascia, destra 3, tieni, sinistra 4, lunga, apre, e destra 5 meno, lunga, chiude, 4 più, 150, destra 6, 50, attenzione, tosso su, destra 6, al rail, destra 3 meno, occhio, 30, sinistra 3 più, più, gira tanto, 50, destra 6, chiude, 4 meno al rail, 100, sinistra 4 meno, 30, sinistra 3, tieni, 3 tieni, destra 3 più, più, lascia, e destra 2 meno meno, quasi torna, 2, destra 5, vai, 50, destra 3 più, più, 50, destra 3, e sinistra 2 meno, torna, 40, sinistra 5, vai, 50, da qui umido, destra 5 lunga, chiude 3 più, chiude 3 più, sinistra 3 più, tieni, destra 3 più, e attenzione, sinistra 2 più più, tieni, subito destra 1, sinistra 5 meno, 20, sinistra 5 meno, occhio, destra 3 più, sinistra 3 più, taglia tanto, 100, dosso su, destra 3, aggancia sporca, occhio, sinistra 4 meno, 20, dosso su, destra 5, 100, destra 5 più, tieni, e sinistra 4 più, 20, sinistra 5 meno, dosso vai, sinistra 4 più, continua e apre, dosso vai, occhio, destra 3 più, aggancia tanto, sporca, sinistra 4, 30, destra 4, 30, destra 5, 40, attenzione, destra 3 meno, butta fuori, stringi, occhio qua, 3 meno, sinistra 3, 50, destra 3 più, aggancia, occhio, 40, sinistra 3, lascia, sinistra 5 meno, 60, sinistri, occhio, dosso su, destra 3, gira tanto, apre, no, sporca, occhio, sinistra 3, 20, sinistra 4, 30, destra 4 più, sporca, e sinistra 4 più, dosso vai, 20, attenzione, dosso su, destra 2 più, più, no, sinistra 4 meno, tieni, subito destra 3, aggancia, sinistra 6, lunga, e al palo, dosso su, sinistra 3 più, 30, dosso destro vai, e sinistra 5 più, 30, sinistra 3 più,